La nebbia agli irticolli, più originando sale, e sotto il maestrale, urla e biancheggia il mare. Ma per le vie del borgo, da rivolire i datini, dalla sprodurre dei vini, l'anime a rallegrare. Gira su ceppi accesi, lo spiedo scoppettando, sta il cacciatore fischiano, sull'uscio arriverà. Tra le rossaste lumi, sto riducendo neri, come esuli pensieri, nel vespero migrano.